Seconda corsa dedicata a Giuseppe Ciani. Sono 3 anni, non vincitore di 14.000 euro in carriera, in 6 hanno accettato l'ingaggio. Andiamo a leggere lo schieramento. Con l'1 Buganda FKS, Roberto Vecchione, 2 Beatop, Andrea Farolfi, 3 Budweiser Matley, Battista Congiu, 4 Boli USA, Sandro Gocciadoro, 5 Brioban, Aniello Vitagliano, 6 Brad, Gennaro Casolari. Schieramento un po' così. Rimasto un po' dietro Brioban, mentre c'è l'errore di Buganda FKS. Beatop veloce su Boli USM, desiste Alessandro Gocciadoro, si accoda secondo davanti a Budweiser Matley, poi Brioban, quindi in vantaggio la figlia di Marajà, di Walter Zanetti, che arriva al paletto dei 200 metri in 14,7. Boli USM lì secondo, ma va subito all'attacco Alessandro Gocciadoro, non perde tempo. È il duello che tutti si aspettavano. Beatop al comando, Boli di fuori, ora il ritmo si fa rovente, 14,8, viene fuori 29,5, ma insiste Alessandro Gocciadoro. La femmina reagisce. Arriviamo al paletto dei 600 metri, passato in 43,9, 14,4 la curva, sempre all'attacco. Boli USM sembra un po' un race-off del campionato europeo, una sfida a 2. Il terzo Brioman è molto indietro, una trentina di metri, addirittura 14,3 qui davanti alle tribune, viene fuori un primo giro in 58,2. Beatop sta reagendo molto bene all'attacco portatogli dal figlio di Love You, che ora desiste. Prende fiato nella scia della femmina, intanto il chilometro va via in 1,12,9, 14,7 la curva, sempre Beatop in vantaggio su Boli USM che sta ricaricando le pile per l'attacco finale. Al terzo posto è sempre Brioban davanti a Budweiser Matley. L'errore di Boli USM. Numero 4 Boli USM squalificato. Cerca la fuga Beatop, ormai ha una trentina di metri di vantaggio su Brioban. Passa la curva in 15,7, ma ha un vantaggio notevolissimo la figlia di Marajà, che si distende ancora, vive sul vantaggio acquisito Beatop e viene a cogliere la terza vittoria su 4 uscite, mentre per il secondo posto Brioban tiene a bade Budweiser Matley. 1,14,7 la media al chilometro per Beatop, Andrea Farolfi, Walter Zanetti al trading, i colori della scuderia Mary Forever. La quota al totalizzatore per la figlia di Marajà 2,07.